Ciao Veneti, ciao Siqui, ciao Sardi, ciao Cataiani, ciao Piemontesi, ciao Furlani, ciao Sudtiroesi e tanti tanti altri. Che se una fracca de popoli renti i confini di un Stato che si chiama Italia. E tutti sti popoli che si sta negando a parlare la propria lingua, di autogovernarsi, di poter esprimersi. E a tutti quanti negadito fin da voce, te sì italiano, te che da parlare italiano. Pensave che scuola, da putei, ne dava fin dell'ignorante, solo perché non saremmo buoni a parlare la sua lingua, ma che ne sapevamo un'altra, la nostra. Un'altra la lingua veneta. I sicui sapeva il siciliano, i sardi il sardo, i cataiani il cataiano, i piemontesi, i sudtiroesi poeti, battui a sangue, perché gli vada a imparare a parlare l'italiano. Basta dittatura, volemo la libertà, volemo autogovernarsi, volemo essere rispettati, la nostra storia tutta negata. Ribelleve tutti, ribelleve anche a altri a Napoli, in Sicilia. Non capì che se l'Italia che ne tiene tutti incatenati, se l'Italia è la causa della mafia, se l'Italia è la causa del disastro economico che c'è. L'Italia è una maledizione per il nord e anche per il meridione, per tutti. Siamo tutti incatenati dal stesso paron. E sto paron qua che ha costruito una rete, una macchinazione di privilegi da far spavento. Notari, schifosi ladri, avvocati parassiti, militari parassiti, politici parassiti, Cesa parassiti, prepensionati parassiti. Siamo strachi di sta gente, siamo strachi di averli da mantenere. Siamo strachi di pagare il 90% del nostro reddito a un Stato ladro per mantenere una casta di privilegiati. In Europa è differente. Basta banche ladre. È ora di ribellarsi tutti. Basta votare dretta, sanca. Non esiste più una differenziazione politica. Siete tutti dello stesso partito, il partito dei privilegi. Ecco cosa che siete tutti. E chiunque vi dirà che se la soluzione, che se può darvi un nuovo Stato, chiama Italia, e vi conterà altro che balotte, è impossibile. Il problema, la cancrena, il cancro vero di tutti i nostri problemi, e si chiama Italia. Italia, guardate sto termine, sto stato anacronistico, vecchio, che spusa fin da muffa. 140 anni di cosa? Una guerra schifosa, una prima guerra mondiale. 40.000 dei nostri soldati fusilati dai carabinieri perché gli voleva morire sotto le mitraglie degli austriaci. E dopo la seconda guerra mondiale, una farsa. Centenari di meggiari di alpini morti al freddo e al ghiaccio in Siberia e in Russia. Per colpa di chi? Per colpa di un re fantoso, per colpa di un Badoglio, per colpa di una classe politica di ladri, busiari, traditori. E dopo? 1, 2, 3 repubblichette de burattini. Burattini, ecco cosa che sei politici. Da Berlusca a Bossi, a Fini, a Veltroni, a tutti i comunisti. Tutta una farsa, erano tutti d'accordo solo per una roba, per ciapparsi la pensione. Ladri, busiari, abbiamo da ribellarsi altri, ribellarsi, Rai Busiara, Vespa Busiaro, e i sotteologi, guarda Lerner, guarda Santoro, balotte, non ne fa mai parlare altri, mai, non si può parlare, se da stare dentro la sua gabbia. Ribelleve.